Remax Red, sentiti già a casa Grazie per la visione Grazie per la visione Benvenuti, benvenuti e cominciamo subito La Kermesse che intreccia arte, moda, cultura e spettacolo Ma adesso vi presento l'idiatrice del Galà Che ha raccolto lo spirito e il fascino di questo luogo meraviglioso Che fa della cultura il punto di forza e di promozione del territorio Accogliamo con un fortissimo applauso Lei, l'event planner Carolina Di Martino Benvenuta a Minori, benvenuta nella città del sogno, della fantasia, della magia, dell'arte e della cultura Allora questo è un momento assolutamente spettacolare Perché noi abbiamo portato ovviamente sempre l'alta moda in tutta la campagna e non solo E ci siamo fermati sempre qui in costiera perché l'amiamo E questa sera siamo qui a Minori Ringraziamo l'amministrazione e il sindaco che ci ha aspitato E ci vediamo più tardi Buona serata a tutti E ci vediamo più tardi E ci vediamo più tardi Buona serata a tutti Grazie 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 a tutti di minori vanta una lunga esperienza nell'arte del gioiello fatto a mano, così come solo gli artisti del Made in Italy sanno fare. La loro profonda filosofia presuppone che il gioiello sia un lusso che può essere assaporato fino in fondo solamente se si apprezza il particolare, ed è proprio per questo che i gioielli sono rifiniti con un'estrema cura per i dettagli. I gioielli che vedrete sfilare si ispirano alle bellezze e alle spettacolarità della nostra terra, che ci fa innamorare e soprattutto fa innamorare chi ne entra a contatto prendendo forma in pietre di altissima manifattura capaci di impreziosire i momenti più importanti della vita. Gioielli esclusivi, colorati, luminosi, curati nei particolari e ispirati ai meravigliosi colori della divina costiera. A voi lo charme prezioso e fashion della gioielleria Conte di minori! cuore con la vista per il mare prendere la sua mano sentire il cuore in sintonia vedere il sole nasce e entendere tutto senza parlare è e Danno me leva 你说 Quindi mi beijà Quindi mi cuida Quindi mi ama più che nulla leva quindi mi beijà quindi mi cuida Quindi mi ama più che nulla Quero navegar al suo lato, amor Nemo che sia in un barco di papel Io ai, fazer o que quiser e nem sequer dar conta das horas Ver o sol nascer, agradecer ao céu por me deixar provar a pura perfeição Então me leva, então me beija, então me guida I gioielli di questa sera sono meravigliosi e io sono onoratissima di indossarli Io ti volevo fortemente qui, tu lo sai benissimo Ti volevo fortemente perché io mi sono innamorata dei tuoi gioielli creati a mano Ce li ho qui, guardate, ve li voglio davvero mostrare perché sono favolosi E io sono contenta davvero di averti stasera perché abbiamo visto davvero delle creazioni uniche in questo genere Ti ringrazio, cerchiamo di impegnarci per dare qualcosa di diverso E ne vedremo delle belle nel corso della serata, assolutamente Grazie ancora Grazie a te, buona serata Grazie a te, buona serata Sì, io li vedo crescere uno per uno fino ad arrivare all'età di vent'anni che coronano il loro sogno con il passo d'addio Quindi per me la loro passione è il massimo Quando vedo che si impegnano, rinunciano a tante cose per venire a lezione Grazie a te, buona serata Grazie a te, buona serata Grazie a te, buona serata Grazie a tutti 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 Grazie a tutti